te sei cattiva, è cattiva insai, sarai una tua parente, è cattiva ma di una destra, ma io sono sorella adesso, ma sei cattiva con voi? capisco perché litigare con tutti, cazzo ragazzi, è tremenda, poca puzzola, manuele rigo, bene due su due, se chiamiamo il terzo non c'è, andiamo a casa, zanem